Le prime vittorie misero tutte a tacere, ma quando subentrarono le stasi e le prime sconfitte, queste minarono gli entusiasmi e le diffidenze si acuirono tra piemontesi e lombardi, alimentati da alcuni errori psicologici di Carlo Alberto, che avvalorarono la tesi della guerra sabauda d'espansione dinastica. La versione di Carlo Cattaneo si tramutò in vera ostilità del Partito Radicale e della Repubblicana, fino a rifiutare le cibarie convenute alle nostre truppe. Eroiche truppe che avevano il coraggio di combattere a stomaco vuoto dopo marce estenuanti, fino all'attentato a Carlo Alberto. Allora in quei caffè torinesi si ritmò la politica delle discussioni di partito, delle accuse, degli insulti reciproci, che andavano dalla condotta delle operazioni militari a quella diplomatica, ai rancori verso i lombardi. E ministri e generali iniziavano a subire lì quei processi che si sarebbero conclusi nelle urne delle votazioni o dinanzi ad un tribunale militare. In quei caffè si radunavano i pre-parlamenti e i post-parlamenti. Si discutevano le nomine e le cadute, si anticipavano ad ogni caduta le formazioni dei nuovi ministeri. Balbo, Casati, Alfieri, Perrone, Ravella, Gioberti, Rattazzi, eccetera. D'altra parte rientrava nello spirito del caffè questo sforzo di democratizzazione della vita politica, sforzo che del resto bisognava compiere insieme per progredire insieme, dopo gli errori compiuti insieme, nella chiarificazione dei fatti, nella formulazione dei giudizi, in cui l'individuo si esalta come espressione di una collettività. Il mito neo-guelfo è finito, il popolo italiano miticizzato dal Mazzini non si è rivelato. La federazione giobertiana è crollata di fronte ai municipalismi incorreggibili. Sembra il crollo di tutto un mondo fatto di speranze, di entusiasmi, ma anche di molte riserve mentali, che si sono poi rivelate fatali. Il grande esertore dell'idea del liberalismo cattolico e federativo aveva ripreso la via dell'esilio. Il suo ultimo tentativo nel breve ministero da lui presieduto nel dicembre del 48, di stabilire cioè delle teste di ponte liberali in Toscana e a Roma, era anch'esso crollato. Egli sperava che intervenendo con le truppe piemontesi in favore dei principi da restaurare, si potesse evitare il ritorno austriaco e tentava perciò un ultimo sforzo di lega italiana. Ma tutti si rifiutarono di aderirvi, i conservatori perché temevano la perdita della supremazia piemontese, i moderati e i repubblicani perché non volevano combattere con i fratelli. Furono giorni di intemperanze verbali nei caffè, nei teatri e sulle piazze. Tra i più rumorosi era il generale Ramorino, che concionava: datemi 10.000 uomini e un generale come me. 10.000 uomini e un cervello, 2 battaglie vinte alla baionetta, e i tedeschi in fuga e io sono il padrone del quadrilatero. Circolavano aspre critiche sulla condotta delle campagne di guerra, ma tutta l'insipienza degli inspiegabili errori militari del re? O non era quel continuo temporeggiare delle operazioni di guerra un calcolo politico che non tornò, perché gli elementi del calcolo non erano esatti? Carlo Alberto sapeva che nella guerra di Lombardia sfociava quella tensione di supremazia tra gli stati italiani
che dalla guerra dei 30 anni in poi aveva dimostrato l'impossibilità di una lega dei principi italiani, in quanto, essendo il Piemonte l'unico stato militare, avrebbero gli altri dovuto rimanere subordinati. Per questo fino al 48 il Piemonte ha dovuto in guerre europee barcamenarsi con alleanze straniere. Carlo Alberto in questa guerra, che non fu di principi, ma di principi nazionali, voleva fare da sé. Rifiuta il corpo di ufficiali stranieri che gli si era offerto e diffida al massimo dei contingenti degli stati italiani inviati per convenienza politica, non per convinzione italiana. E la rodente rivalità di Ferdinando II di Napoli, immobilista, di contro il dinamismo sabaudo, si era manifestato in pieno nel richiamo del suo corpo di truppe dopo la loro locuzione papale, preferendo ancora una volta l'alleanza con l'Austria. Carlo Alberto e Ferdinando II ritenevano entrambi di dover difendere un'eredità storica, di pura conservazione questi ed espansione italiana quelli. Liberata Milano, i milanesi avrebbero voluto una costituente del nuovo Stato risultato dalla fusione di Piemonte e Lombardia. Il governo di Torino e Gioberti stesso erano contrari.